Oh raga mi raccomando, non fatemi smadonnare stasera che sono appena stato dal papa Ho fatto anche un puntatore sulla vittoria, non fate cazzate che paleggio meglio io di loro Pado, tocca la palla che la benedici, bravo, sei meglio del papa Anzi, fai una cosa, tocca tutti uno a uno, che porti culo Fatemi toccare tutti dal pado, figa, toccate il talismano Eeeh Marcello, ti tocca gufare pure a te stasera Che se a ciughina vince, mi sa che va a finire che vince più di noi Finalmente una finale da capitano, il calcio è la mia vita, cento volte meglio della figa Meglio delle fighe non c'è nulla, è chiaro Adriano Iberber Non so come dirvelo, è chiaro? Sì, sì, è chiaro, chiaro Boh, e adesso non si vince con queste che a capitano Montolevo che vado allora, giuro che mi dimetto Dunque il match è a inizio E purga la chioma E che cribio, Montolivo, sei talmente lento che c'è ancora che tendo lino Buonaventura, carica in destro Puttala, maiala, che inizio di merda Le finte di Bonaventura, il tiro Oh, sveglia Mi sa che stasera tiro giù il Vaticano Dai Marcello, che la gufata sta funzionando Forza Milan, forza Milan Altro che Papa Fammi avere un po' d'acqua santa, me la letta dal pado Eeeh Brochi, nano Se mi metti vado a chiese a scoprire, finito, finito Non preoccuparti per maschione Stasera sono io la tua Melissa Hernanes Hernanes Putta la maiala, muovete, sei più lento del Montolevo Onda Onda, ha visto Poli Voi non avete idea di cosa vuol dire stare in panchina senza smadonnare Porca di una No, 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 Gigi, l'hai promesso al Papa L'hai promesso Ecco qua, mi sono bevuto un bel vodka lemon E adesso sono pronto ad entrare, è bello che sbronzo No, Balotelli no, Balotelli no E' troppo scuro Si sa mai che il Conte lo vede e poi lo convoca agli europei No, Quadrato, no, attenzione Morata in mezzo Attenzione Morata in mezzo Attenzione Porca puttana, lo sapevo Via Marcello, via, andiamo via Fuori dai coglioni, fuori dai coglioni Che cazzo vi saltate voi Puttana maiala, Morata Bravo, bravo, bravo Bravo Morata, bravo Preso Non ci credo L'ha dato a me il bacio Mon amour Altro che Papa Quei è merito del padro che ha toccato Morata Andrea, non ti ce ne ha ancora tagliato quel cazzo di moneciglio Che fa cagare Fa cagare Chiellini ma non ha rinviato come voleva Porca di quella La Juventus ha vinto Bravi, bravi tutti, bravi tutti Ma è merito del padro Dato una medaglia a quell'uomo Dategliela E voi a casa Seguite la Tocco su Youtube E iscrivetevi al loro canale Puttana maiala